Non che il mondo sia più sicuro, eppure nell'oscurità ti addormenti al mio fianco e quando ti desti la giornata inizia con te, stupita e irriquieta come un primo mattino, fare colazione o l'amore, pronta al riso, alla discussione e alla sorpresa. Non è che il mondo sia più sicuro, solo questo c'è che amo il tuo sorriso.